È il 25 gennaio 1969, siamo agli Apple Studio e si incide questo brano e praticamente non ha ancora un titolo definitivo. Si chiamava semplicemente Il Blues di Giorgio. Sweet and lovely girl, I love you. Because you're sweet and lovely girl, it's true. I love you more than ever could I do. Un blues classico in 12 battute che George Harrison ha scritto dedicandolo alla moglie Patty. Non so se avesse qualcosa da farsi perdonare tra un concerto e l'altro. Probabilmente George Harrison non aveva una gran stima di questo brano. Si ricorda così tanto di questa canzone che negli anni 80, quando gli hanno chiesto cosa ne pensasse, gli hanno poi dovuto spiegare anche che l'aveva scritta lui. Non si ricordò nemmeno di averla scritta. Nelle interviste successive poi parlò di questo brano dicendo che era un semplice blues in 12 battute, con tutte le banalità del caso, a parte il fatto che in realtà era un brano allegro e spensierato. I want you in the morning, girl. I love you. I want you at the moment I feel blue. I'm living every moment, girl, for you. Appunto, è un blues dalle forti radici americane, e ci sono vari riferimenti nel pezzo, ad esempio a Chuck Berry in maniera un po' particolare, urlando un po' delle frasi durante il pezzo, molto carino. Qui John Lennon suona per la prima e unica volta una lapsteel guitar, nella precisione una Hofner Hauer. Siamo andati a interrogarci su che cosa fosse uno strumento che faceva dei piccoli accenni durante la canzone. Abbiamo deciso di usare un banjo guitar, una chitarra banjo, con questa simpatica catenella che, se sentite, dà una sorta di vibrazione particolare, per cui dà un suono abbastanza marcio da sembrare quasi quello del disco. È stato inciso successivamente da Paul McCartney. Nel mix praticamente il basso non si sente, si sente proprio a malapena. Quindi ho dovuto cercare di ricreare quella sonorità della linea di basso classica in 12 battute, cercando con umiltà di mettere qualcosa di mio. Corey Blue uscì inoltre come lato B del singolo The Long and Winding Road, che fu l'ultima occasione per i Beatles di piazzarsi al primo posto nelle classifiche. Un'altra bella cosa da sapere su questo brano è il fatto che è stato registrato strumentale, da tutti i Beatles insieme chiaramente, ma la voce in realtà, quella che sentiamo dentro al disco, è stata registrata un anno dopo. George Harrison reincise le voci definitive di For You Blue a gennaio del 70. Per fare in modo che poi dopo faccia parte dell'album che uscirà di lì a breve con la produzione di Chris. Because you're sweet and lovely girl. I love you. Because you're sweet and lovely girl. It's true. I love you more than ever, girl, I do. Rhythm and blues.
Ehi, ancora un istante per ricordarti che questo brano e il disco completo li trovi già su Apple Music e che io ti aspetto assieme ad un centinaio di Sgt. Pepper il 9 maggio alla Gen Club di Milano. I biglietti sono già disponibili sul circuito Ticket One, quindi non rischiare di restare fuori e prenotalo ora. Ogni euro incassato sarà devoluto ai volontari che portano con la musica un sorriso ai bimbi malati nei reparti più bui dei nostri ospedali. Non hai davvero scuse. Ti aspettiamo e ci vediamo la settimana prossima col prossimo episodio di Racket B. Ciao!